qui ci troviamo di fronte proprio a una selezione drammatica e ingiusta. Il nazismo non voleva la diversità, quindi quando non si vuole la diversità si rischia la paralisi, se non addirittura la dittatura. Questo è molto vero, molto importante ed è qualcosa che purtroppo c'è sempre stato nei secoli, negli anni o almeno, ed è qualcosa che in realtà negli ultimi anni è ancora più evidente, forse proprio grazie anche a alcune dinamiche che hai sottolineato prima.